Un po' entri alla strada e più perdiamo. A Stato di Messina non si tocca, Capria, Sicilia, uniti nella lotta. Andrea, Andrea, non hai fatto male. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so. Un po' entri alla strada e solo distruzione. Ok, fatto. Capria, non si tocca, lo difenderemo, ma che progresso, ma che futuro. Il posto è giuro stretto e solo distruzione.